se pensi alla persona che sei e a quella che vorresti essere, vedi la stessa cosa? Se la risposta è no e hai deciso che è il momento di cambiare qualcosa nella tua vita o se hai già provato a farlo in passato ma senza successo, allora questo è un libro che fa per te e che dovresti assolutamente leggere. Quante volte ti sei ripromesso di apportare un cambiamento significativo nella tua vita? Cose come tornare in forma fisica, smettere di fumare, dare una svolta alla propria carriera sono solo alcune di quelle che potresti esserti ripromesso di fare anche tu almeno per una volta. Bene, se non sei mai riuscito a fare neanche il minimo progresso durante questi tentativi, la colpa non è tua, ma di un approccio completamente sbagliato, ed è quello che scoprirai leggendo Piccole abitudini per grandi cambiamenti. James Clear, l'autore di questo libro, analizza infatti i motivi per i quali solitamente si fallisce durante i tentativi di cambiamento, fornendo esempi, ricerche e consigli pratici capaci di aiutare concretamente durante un percorso di miglioramento personale. Per accompagnare il lettore in questo viaggio, utilizza una serie di regole e leggi di cui andremo a sintetizzare i concetti fondamentali e già dalla fine di questo video, oltre a farti un'idea chiara di cosa ti aspetta fra le pagine del libro, sarai più consapevole del perché, a livello inconscio, agisci in un certo modo. Perché i piccoli cambiamenti fanno una grande differenza. Un leggero cambiamento nelle tue abitudini quotidiane può portare la tua vita verso una destinazione molto diversa. Una delle vicende più suggestive nella storia dello sport è senza dubbio quella della trasformazione della Federazione Britannica di Ciclismo, che dal 1908 al 2003 fu capace di vincere una sola medaglia d'oro alle Olimpiadi e nel Tour de France, la corsa principe di questo sport, era riuscita a fare anche peggio con 0 vittorie in 110 anni. Le cose però cambiarono decisamente rotta con l'ingaggio di un nuovo manager generale, Sir Dave Brailsford, e dal 2008 al 2017 i ciclisti inglesi cominciarono con il dominare le Olimpiadi di Pechino, aggiudicandosi il 60% delle medaglie d'oro disponibili e conquistando in tutto 8 medaglie d'oro, 9 record olimpici, 7 record mondiali e 5 Tour de France in 6 anni. Questa incredibile trasformazione fu possibile grazie ai metodi di Dave e al suo impegno incessante in una strategia che chiamava l'aggregazione dei guadagni marginali, ossia la filosofia della ricerca di un piccolo margine di miglioramento in tutto ciò che fai. Insieme al suo staff cominciò apportando dei piccoli cambiamenti in ogni aspetto che riguardava corridori e corse, anche su cose all'apparenza insignificanti come ridisegnare i sellini delle bici, testare le divise in galleria del vento e riscaldarle elettricamente per mantenere la corretta temperatura muscolare e persino individuare il tipo di materassi e cuscini che garantivano un riposo migliore. Tutti questi piccoli miglioramenti, sommati insieme, hanno reso possibile questo grande cambiamento e rappresentano magnificamente quello che James Clear definisce i miglioramenti dell'1%, che invece generalmente tendiamo ad ignorare concentrandoci esclusivamente su un unico grande momento, convinti del fatto che i grandi successi richiedano drastiche azioni. Migliorando infatti di appena un 1% giornaliero, dopo un anno avremo un risultato che è quasi 38 volte migliore, che è un risultato fantastico. Ovviamente vale anche l'assioma inverso. Un piccolo peggioramento giornaliero ci porta dopo un anno molto vicini allo zero. In definitiva, gli effetti delle piccole abitudini vengono capitalizzati nel tempo, a nostro vantaggio con quelle che hanno a che fare con cose come la conoscenza, la produttività, la salute, ma anche a nostro danno con quelle abitudini che ci portano stress o problemi fisici trascurati. I momenti di svolta sono spesso il risultato di molte azioni precedenti che accumulano il potenziale necessario per dare vita a un grande cambiamento. In cosa consiste davvero il progresso? Quando inizi una nuova attività, sei portato ad aspettarti che i progressi siano lineari o perlomeno speri che arrivino presto. La realtà invece è che spesso i risultati dei nostri sforzi saranno visibili solo dopo mesi o a volte persino anni. Questo ritardo è l'arco temporale che l'autore chiama Valle della Delusione, in cui, dopo tanto impegno, riesce a malapena a vedere qualche risultato ed è qui che la maggior parte delle persone fallisce, tornando alle vecchie abitudini. Fare progressi invece richiede tempo e pazienza.
Le nuove abitudini sembrano non fare differenza fino a quando non superi una soglia critica e sblocchi un nuovo livello di prestazioni. Può essere paragonata al processo di crescita del bambù, che durante i primi 5 anni è a malapena visibile poiché costruisce un esteso sistema di radici nel sottosuolo, prima di esplodere fino a 25 metri di altezza in sole 6 settimane. Dimentica gli obiettivi e concentrati sui sistemi. Gli obiettivi sono utili per impostare una direzione, ma i sistemi sono i migliori per fare progressi. Secondo Scott Adams, il disegnatore di Dilbert Comic, gli obiettivi riguardano i risultati che vuoi ottenere, mentre i sistemi riguardano i processi che portano a quei risultati. Quindi, ad esempio, se sei un allenatore, il tuo obiettivo potrebbe essere quello di vincere il campionato, mentre il tuo sistema è il modo in cui recluti i giocatori, gestisci il gruppo e conduci gli allenamenti. Ora, la convinzione comune afferma che il modo migliore per ottenere ciò che vuoi nella vita sia quello di fissare un obiettivo specifico e ragionevole. Ma se ignorassi completamente gli obiettivi e ti concentrassi solamente sul tuo sistema, avresti comunque successo? L'autore è convinto di sì. Ci sono alcuni problemi con il fissare solamente degli obiettivi. Vincenti e perdenti hanno gli stessi obiettivi, quindi l'obiettivo non può essere ciò che fa la differenza. Raggiungere un obiettivo cambia la tua vita solo per un momento, mentre a cambiare in modo permanente dovrebbe essere il sistema che ha portato a quel momento. Gli obiettivi limitano la velocità e creano dei conflitti. O raggiungi l'obiettivo o hai fallito, anche se stavi facendo straordinari progressi. Infine, gli obiettivi sono in contrasto con i progressi a lungo termine. Dopo aver raggiunto il tuo obiettivo, come ad esempio riuscire a correre una maratona, cosa farai? È probabile che dopo averla completata la tua motivazione svanirà rapidamente e tornerai altrettanto rapidamente alle tue vecchie abitudini. Un sistema di abitudini atomiche. Concentrarsi sul sistema generale piuttosto che su un singolo obiettivo è uno dei temi centrali di questo libro, insieme alle abitudini atomiche, così come le chiama l'autore nel titolo originale, che altro non sono che un piccolo cambiamento, un guadagno marginale, un miglioramento dell'1%, che proprio come gli atomi sono piccoli ma potenti e anche se presi singolarmente possono sembrare insignificanti, presto si accumulano dando vita a un grande potere. Come le tue abitudini modellano la tua identità. Come gli atomi sono gli elementi costitutivi delle molecole, le abitudini sono gli elementi costitutivi di risultati straordinari. Se hai difficoltà a cambiare le tue abitudini, il problema non sei tu, il problema è il tuo sistema. Spesso è difficile mantenere delle buone abitudini per più di qualche giorno, anche con uno sforzo sincero e un'esplosione di motivazione. Tuttavia, una volta che le abitudini sono stabilite, sembrano rimanere per sempre, specialmente quelle indesiderate. Ci sono 3 livelli del cambio di comportamento. Il primo livello riguarda la modifica dei tuoi risultati, come perdere peso, pubblicare un libro e via dicendo, ed è a questo livello che la maggior parte degli obiettivi che ti sei prefissato sono associati. Il secondo livello riguarda un cambiamento nei processi, ossia lo sviluppo di nuove abitudini e sistemi, ed è a questo livello che sono associate la maggior parte delle abitudini che costruisci. Il terzo invece, ed è il più profondo, è legato direttamente alla tua identità. Si tratta di cambiare l'immagine e il giudizio che hai di te stesso. A questo livello sono associate la maggior parte delle tue convinzioni e dei tuoi pregiudizi. In pratica, questo livello è quello che sei. Molte persone si concentrano sugli obiettivi che vogliono raggiungere, mentre il modo migliore per cambiare le abitudini è concentrarsi sulla persona che vuoi essere. Con questo approccio iniziamo concentrandoci su chi vogliamo diventare. L'obiettivo non è leggere un libro, ma è diventare un lettore. L'obiettivo non è correre una maratona, ma è diventare un corridore. Più ripeti un comportamento e più rafforzi l'identità associata a quel comportamento, ed è per questo che il modo più pratico per cambiare chi sei è cambiare quello che fai. Perciò la prossima volta che vuoi effettuare un cambiamento, non fissare un obiettivo, ma prova a pensare al tipo di persona che potrebbe raggiungere quell'obiettivo e poi cerca di diventare quella persona. Non pensare che vuoi scrivere un libro, ma che vuoi diventare determinato, efficiente ed affidabile come uno scrittore.
A questo punto dovrai dimostrare a te stesso, con piccoli progressi, di poter diventare quel tipo di persona. Più ti alleni e più ti sentirai un corridore, più scrivi e più ti sentirai uno scrittore. Inoltre, ogni piccola abitudine che riuscirai a costruire non solo contribuirà alla tua crescita, ma ti insegnerà qualcosa di ancora più importante, ossia ad avere fiducia in te stesso. Inizierai a credere di poter effettivamente realizzare ciò che vuoi. Come creare abitudini migliori in 4 semplici passi. Un'abitudine è un comportamento che è stato ripetuto abbastanza volte da diventare automatico. Ogni volta che incontri una nuova situazione nella vita, il tuo cervello si sforza di trovare la soluzione migliore e ogni volta che affronti ripetutamente lo stesso problema, il tuo cervello inizia ad automatizzare il processo per risolverlo. Man mano che le abitudini vengono create, il livello di attività nel cervello diminuisce. Il processo di costruzione di un'abitudine può essere suddiviso in 4 semplici passaggi che si susseguono sempre nello stesso ordine. Il segnale, che fa scattare il cervello per avviare un comportamento che prevede una ricompensa, come un cellulare che vibra. Il desiderio, che è la forza motivazionale dietro ogni abitudine, la voglia di scoprire di chi era la notifica. La risposta, che è l'effettiva abitudine che esegui, sia essa un pensiero o un'azione. Prendere il cellulare e scoprire cos'era quella notifica. E infine la ricompensa, ossia l'obiettivo finale di ogni abitudine. Questa ci aiuta in 2 modi: ci soddisfa perché i premi forniscono un appagamento e sollievo dal desiderio, e ci insegna quali azioni vale la pena ricordare in futuro per avere delle ricompense. Ognuna di queste 4 fasi è necessaria affinché un comportamento diventi un'abitudine, e quando sono abbastanza forti, il segnale innesca un desiderio, che motiva una risposta, che fornisce una ricompensa, che alla fine viene associata a un segnale. Così, quando ti annoi al lavoro, cerchi un modo per alleviare la frustrazione, controlli i social media e ti senti meno frustrato per un po'. A questo punto, ogni volta che ti sentirai annoiato al lavoro, avrai voglia di controllare i social media. Insieme questi 4 passaggi formano un ciclo di feedback neurologico noto come ciclo delle abitudini, ed è proprio agendo su ognuna di queste fasi che è possibile modificare le cattive abitudini e crearne di nuove, con quelle che l'autore chiama le 4 leggi del cambiamento. Prima legge: rendilo ovvio. Finché non prenderai coscienza, l'inconscio governerà la tua vita e tu lo chiamerai destino. Il cervello umano è una macchina predittiva. Monitora continuamente l'ambiente circostante e analizza le informazioni che incontra senza doverci pensare troppo consapevolmente. Grazie a questo meccanismo, un curatore d'arte riesce a riconoscere a pelle un falso, o un medico può capire che c'è qualcosa che non va in un paziente alla prima occhiata. Spesso siamo così abituati a fare quello che abbiamo sempre fatto che non ci fermiamo neanche a chiederci se sia la cosa giusta da fare, e questo implica che una delle maggiori sfide nel cambiare le abitudini è avere la consapevolezza di ciò che stiamo effettivamente facendo. Il segnapunti delle abitudini è un semplice esercizio per diventare più consapevoli del proprio comportamento. Inizia preparando un elenco con tutte le tue abitudini quotidiane ed assegna ad ognuna di esse un più se è una buona abitudine, un meno se è una cattiva abitudine e un uguale se è un'abitudine neutra. Per ognuna chiediti: questo comportamento mi aiuta a diventare il tipo di persona che desidero essere? Ricorda che il primo passo per cambiare le cattive abitudini è esserne consapevoli. Il modo migliore per iniziare una nuova abitudine. Uno degli errori più frequenti che commettiamo quando vogliamo cambiare qualcosa è quello di rimanere vaghi rispetto a quando questo accadrà. Ci diciamo cose come voglio allenarmi di più o voglio essere più produttivo, senza però definire un vero piano su come e quando agire. Quello che dovresti fare in realtà è stabilire un piano specifico utilizzando il seguente schema: farò un dato comportamento alle ore in una data località. In questo modo frasi come voglio allenarmi di più diventano mi allenerò per 1 ora al giorno alle 17 nella palestra di zona. Essere precisi su ciò che vuoi e come raggiungerlo ti aiuta a non distrarti dalle tue intenzioni. Un altro sistema che può aiutarti a costruire nuove routine è l'accatastamento delle abitudini, ossia individuare un'abitudine che esegui ogni giorno ed associargli la nuova abitudine da implementare. Così, ad esempio, una nuova routine mattutina potrebbe essere: dopo il caffè mediterò per 5 minuti, dopo aver meditato scriverò la mia lista di cose da fare per il giorno,
dopo aver scritto la lista, inizierò immediatamente dal primo compito. La finalità è rendere la nuova abitudine ovvia, semplice, facile da ricordare ed eseguire. L'ambiente aiuta più della motivazione. Un'altra cosa che tendiamo a sottovalutare è l'ambiente che ci circonda. Se vuoi rendere un'abitudine una parte importante della tua vita, fai in modo che lo spunto diventi una parte importante del tuo ambiente. Così, ad esempio, se vuoi esercitarti di più con la chitarra, tienila sempre a portata di mano in soggiorno, o se vuoi bere più acqua, posiziona ogni giorno diverse bottiglie in giro per la casa. Così facendo aumenterai di fatto la probabilità di pensare alla tua abitudine durante il giorno. In pratica, puoi modificare gli spazi in cui vivi e lavori per aumentare la tua esposizione a segnali positivi e ridurla verso quelli negativi. Questo accade perché i segnali che innescano un'abitudine possono iniziare in modo molto specifico, ma nel tempo le tue abitudini vengono associate non a un singolo fattore scatenante, ma all'intero contesto che li circonda. Ad esempio, molte persone bevono di più in certe situazioni sociali, come a cena con gli amici o in discoteca, rispetto a quando sono sole. Assegniamo mentalmente le nostre abitudini ai luoghi in cui si verificano, e ogni luogo sviluppa una connessione con determinate abitudini e routine, stabilendo un rapporto particolare con gli oggetti che ne fanno parte. Proprio per questo motivo è più facile cambiare le proprie abitudini quando si è in un nuovo ambiente, e questo possiamo sfruttarlo a nostro vantaggio associando nuove abitudini a luoghi diversi. Crea uno spazio separato per lavoro, studio, relax. Il mantra che utilizza l'autore è uno spazio, un uso. Cerca di non confondere il contesto di un'abitudine con un'altra e dedicare stanze o spazi diversi ad attività diverse. Non studiare nella stanza dove giochi a videogame, oppure inizia ad utilizzare il divano solo per guardare Netflix, ma se vuoi leggere mettiti su una poltrona. In questo modo riuscirai a mettere a fuoco automaticamente quello che devi fare quando sei in un determinato luogo. Il segreto dell'autocontrollo. Uno dei modi più pratici per eliminare una cattiva abitudine è ridurre l'esposizione al segnale che la causa. Questa pratica è un'inversione della prima legge del cambiamento. Invece di renderla ovvia, puoi renderla invisibile. Eliminandola dal tuo ambiente, eviterai di dover resistere alla tentazione. Se sei distratto dal cellulare mentre lavori, lascialo in un'altra stanza, o se cerchi di dimagrire, evita di tenere cibo spazzatura in casa. Rendi evidenti i segnali delle buone abitudini e invisibili i segnali di quelle cattive. Seconda legge, rendilo attraente. La ricerca del piacere è legata a un circuito di feedback guidato da un neurotrasmettitore, la dopamina. Quando questa aumenta, aumenta anche la nostra motivazione ad agire. Tuttavia, è l'attesa delle ricompense e non il loro adempimento che innesca questo processo. Maggiore è l'attesa, maggiore sarà il picco di dopamina. Il desiderio è il motore che guida il comportamento e ogni azione è intrapresa a causa dell'attesa del piacere che la precede. Quindi dobbiamo cercare di rendere attraenti le nostre abitudini e per farlo possiamo utilizzare una strategia nota come raggruppamento delle tentazioni, ossia collegare un'azione che vuoi fare con un'azione che devi fare. Questa si basa sulla teoria psicologica nota come principio di Premack, che afferma che i comportamenti più probabili rafforzeranno quelli meno probabili. Puoi anche combinare il raggruppamento delle abitudini insieme all'habit staking, secondo questo schema. Dopo abitudine attuale, farò abitudine di cui ho bisogno. Dopo abitudine di cui ho bisogno, farò l'abitudine che voglio. Quindi ad esempio potresti decidere che dopo la pausa pranzo chiamerò 3 potenziali clienti. Dopo aver chiamato i potenziali clienti guarderò gli highlight della serie A. La speranza è che alla fine non vedrai l'ora di chiamare quei 3 clienti, perché significa che dopo potrai finalmente guardare le ultime notizie sportive. L'influenza di familiari e amici nelle tue abitudini. Qualunque siano i comportamenti ritenuti normali nella tua cultura, saranno tra i comportamenti che troverai più attraenti. Generalmente tendiamo ad adottare abitudini che sono elogiate e approvate dalla nostra cultura, perché abbiamo un forte desiderio di volerci adattare e di appartenere alla massa. Per questo inconsciamente tendiamo a imitare le abitudini di 3 gruppi sociali: i più stretti, famiglia e amici, i molti, ossia la massa, e i potenti, quelli con status e prestigio.
Se un comportamento rispetto al contesto in cui siamo può procurarci approvazione, lo troveremo attraente e la maggior parte delle persone ha talmente poca autostima che preferisce senza alcun dubbio sbagliare con la folla che avere ragione da sola. Per questi motivi, una delle cose più efficaci per costruire abitudini migliori è entrare in una cultura in cui il nuovo comportamento che desideri adottare è un comportamento normale. Se vuoi rimetterti in forma, frequenta persone per il quale la forma fisica è importante e l'esercizio parte integrante della giornata. Se vuoi leggere di più, frequenta un circolo di lettura. Come individuare e correggere le cause delle cattive abitudini? Ogni comportamento ha un desiderio superficiale e un motivo sottostante più profondo. Se hai voglia di mangiare cibo spazzatura, non diresti mai che lo fai per sopravvivere, ma la verità è che da qualche parte nel profondo sei motivata a mangiare perché devi farlo per sopravvivere. Il motivo di fondo è procurarti cibo, anche se il desiderio specifico è per del cibo spazzatura. Alla base dei motivi che ci spingono ad agire ci sono cose come conservare le energie, procurarsi cibo e acqua, trovare l'amore e riprodursi, eccetera. Un desiderio è solo una manifestazione specifica di un motivo sottostante più profondo. Il tuo cervello non si è evoluto con il desiderio di fumare sigarette o di controllare Instagram. A un livello più profondo vuoi semplicemente ridurre l'incertezza e allevare l'ansia, ottenere l'approvazione sociale o raggiungere un certo status. Per questo motivo, adattandoti ai tempi in cui vivi, hai semplicemente trovato il modo più semplice per soddisfare i tuoi bisogni più profondi. Fortunatamente ci sono molti modi diversi per affrontare lo stesso motivo di fondo. Una persona potrebbe imparare a ridurre lo stress fumando una sigaretta, mentre un'altra impara ad alleviare la propria ansia andando a correre. Lo stesso segnale può innescare una buona o una cattiva abitudine, a seconda della tua previsione. La causa delle tue abitudini è in realtà la previsione del piacere o del dispiacere che la precede. Come riprogrammare il cervello in modo che apprezzi le abitudini difficili? Le abitudini sono attraenti quando le associamo a sentimenti positivi e poco attraenti quando le associamo a sentimenti negativi. Riformulare le tue abitudini per evidenziare i loro vantaggi piuttosto che i loro svantaggi è un modo veloce e leggero per riprogrammare la tua mente e far sembrare un'abitudine più attraente. Ad esempio, puoi associare l'allenamento alla salute e alla forma fisica e non alla fatica, o il risparmiare a una futura maggiore disponibilità economica e non al sacrificio. Sfruttando la seconda legge del cambiamento in modo inverso, puoi utilizzare questi meccanismi mentali anche per sbarazzarti delle brutte abitudini, cercando di evidenziare tutti i vantaggi che otterresti evitandola e rendendola così poco attraente. Terza legge: rendilo facile. La forma più efficace di apprendimento è la pratica, non la pianificazione. Quando si vuole effettuare un cambiamento, molte persone non agiscono mai, ma sono in costante attesa del momento o della strategia giusti. Sono così concentrate nella ricerca dell'approccio migliore che evitano di agire. Questo ti permette di sentirti come se stessi facendo progressi, senza correre il rischio di fallire. Quanto tempo occorre per formare un'abitudine? La formazione di un'abitudine è il processo attraverso il quale un comportamento diventa progressivamente più automatico tramite la ripetizione. Più ripeti un'attività, più la struttura del tuo cervello cambia per diventare efficiente in quell'attività. Per questo motivo, piuttosto che chiederti quanto tempo serve per formare un'abitudine, quello che dovresti chiederti è quante volte devi ripeterla, e il modo più efficace per far sì che la pratica avvenga in modo regolare è attraverso la terza legge del cambiamento, ossia renderla facile. In un certo senso, ogni abitudine è solo un ostacolo all'ottenere ciò che si vuole veramente. La dieta è un ostacolo all'essere in forma, la meditazione un ostacolo al pensare con chiarezza, e così via. Maggiore è l'ostacolo o più difficile l'abitudine, maggiore sarà l'attrito tra te e lo stato finale desiderato. Quindi è importante rendere le tue abitudini così facili da farle anche quando non ne hai voglia. Come ottenere di più con il minimo sforzo? Il comportamento umano segue la legge del minimo sforzo. Siamo naturalmente attratti verso l'opzione che richiede la minor quantità di lavoro. Per questo motivo è preferibile creare un ambiente in cui fare la cosa giusta sia il più semplice possibile. Se ad esempio decidi di andare in palestra, è molto più probabile che tu ci vada se si trova lungo il tragitto per tornare dal lavoro o vicino casa, e questo accade perché la nuova abitudine si adatta al flusso della tua vita. Al contrario,
Se la palestra si trova fuori mano, andarci richiederà uno sforzo maggiore. Quello che dovresti fare perciò è cercare di ridurre il più possibile l'attrito associato ai tuoi buoni comportamenti, perché più questo è basso e più sarà facile impostare la nuova abitudine. L'idea alla base è quella di creare un ambiente in cui fare la cosa giusta sia il più semplice possibile. Se vuoi disegnare di più, metti i tuoi strumenti da disegno sopra la scrivania, a portata di mano. Se vuoi fare più esercizio, prepara in anticipo la borsa per la palestra. Questi sono modi semplici per dare alla buona abitudine il minore attrito possibile, ma ovviamente puoi anche invertire questo principio e preparare l'ambiente per rendere difficili le cattive abitudini. Se ad esempio guardi troppa televisione, scollegala dopo ogni utilizzo e se non basta, spostala fuori dal soggiorno o dentro un armadio. Puoi essere sicuro che la tirerai fuori solo quando vuoi davvero guardare qualcosa. Maggiore è l'attrito, meno è probabile l'abitudine e viceversa. Come smettere di rimandare con la regola dei 2 minuti. Lo scopo è di rendere le tue abitudini il più semplice possibile all'inizio, perché una volta che hai iniziato a fare la cosa giusta è molto più facile continuare a farlo. Per aiutarti a realizzare nuove abitudini puoi utilizzare la regola dei 2 minuti, ossia una versione ridotta di quello che vuoi fare. In questo modo, leggere prima di andare a dormire diventa leggere una pagina e fare 30 minuti di yoga diventa sedersi qualche minuto sul tappetino. Anche se queste azioni possono sembrarti insignificanti, il punto non è quello che stai facendo, ma è iniziare a padroneggiare l'abitudine di presentarsi al nuovo impegno. Una volta che riuscirai a farlo con costanza, i primi 2 minuti diventeranno semplicemente un rituale d'inizio di una routine più ampia. Come rendere le buone abitudini inevitabili e le cattive impossibili. Un dispositivo di impegno è un processo che si attiva quando ci si costringe ad una linea di condotta che altrimenti non si sarebbe scelta. Un esempio banale può essere quello di acquistare solo cibo in confezioni singole e non in grandi quantità. Questo, insieme all'inversione della terza legge, ti aiuta anche a rompere una cattiva routine. Aumentando l'attrito tra te e la tua abitudine e utilizzando dispositivi di impegno che limitano le tue possibili scelte, puoi creare un ambiente di impossibilità, ossia uno spazio in cui le buone abitudini non sono solo un risultato che speri, ma il risultato che è virtualmente garantito. Quarta legge: rendilo soddisfacente. Grazie alle prime 3 leggi aumenta la probabilità che un comportamento venga eseguito, ma con la quarta si aumenta la probabilità di ripeterlo e trasformarlo in un'abitudine. È più probabile ripetere un comportamento quando l'esperienza che ne scaturisce è soddisfacente, e questo è del tutto logico. Il piacere insegna al tuo cervello che vale la pena ricordare e ripetere un comportamento, e questo si verifica quanto più il ritorno di piacere è immediato. Questo ci porta alla regola cardine del cambiamento. Ciò che viene immediatamente premiato viene ripetuto, ciò che viene immediatamente punito viene evitato. Ma nella società moderna molte delle scelte che fai oggi non ti gioveranno nell'immediato. Se fai un buon lavoro in ufficio, riceverai uno stipendio a fine mese. Se risparmi ora, forse ne avrai abbastanza per andare in pensione prima, ma comunque tra decenni. Da 500 anni a questa parte viviamo in quello che gli scienziati chiamano un ambiente a ritorno ritardato, ma sfortunatamente il cervello umano non si è evoluto in questo modo e tende a preferire i guadagni rapidi a quelli a lungo termine, e questo è in contrasto con il successo, che invece spesso richiede pazienza e sacrifici. Come sfruttare le ricompense immediate a tuo vantaggio. La cosa fondamentale per prendere un'abitudine è sentire di avere successo. La sensazione di successo è un segnale che la tua abitudine ha dato i suoi frutti e che il lavoro è valso lo sforzo, ma come abbiamo visto i risultati non arrivano mai subito, ed è per questo che all'inizio potresti aver bisogno di utilizzare un rinforzo, ossia una ricompensa immediata da legare alla tua nuova abitudine per aumentarne la frequenza. Se vuoi mangiare meno cibo spazzatura, potresti aprire un conto dedicato all'acquisto di una giacca che ti piace o di una PlayStation e versarci 5 euro ogni volta che rinunci alla tua cattiva abitudine. In questo modo la ricompensa immediata di veder crescere il tuo conto risparmio compenserà la rinuncia che hai fatto. Vale la pena notare che è importante selezionare ricompense che rafforzino la tua nuova identità, piuttosto che quelle che sono in conflitto con essa. Se ad esempio la ricompensa per l'esercizio fisico diventa un gelato, allora stai contribuendo a identità contrastanti e questo non funziona.
La tua ricompensa potrebbe essere invece un massaggio, che sia un lusso che un modo per continuare a prendersi cura del proprio corpo. Ora la ricompensa a breve termine è allineata con la tua visione a lungo termine di essere una persona sana. Come attenersi alle nuove abitudini ogni giorno. Fare progressi è soddisfacente e averne un riscontro immediato e visivo, come spostare graffette o biglie, fornisce una chiara prova dei tuoi progressi. Di conseguenza, rafforza il tuo comportamento e aggiunge un po' di soddisfazione immediata a qualsiasi attività. A tale scopo puoi utilizzare un rilevatore di abitudini, che nel suo formato più semplice consiste in un calendario dove segnare ogni giorno in cui ti attieni alla tua routine. Durante questo esercizio dovresti ripetere il mantra "non spezzare la catena". Non interrompere la catena delle chiamate di vendita e costruirai un archivio di clienti di successo. Non spezzare la catena degli allenamenti e ti rimetterai in forma più velocemente. Il monitoraggio delle abitudini è potente perché rende allo stesso tempo un comportamento ovvio, attraente e soddisfacente. In ogni caso, a prescindere da quanto tu sia coerente, è inevitabile che a un certo punto la vita ti interrompa a causa di qualche imprevisto. Quando questo capita è importante ricordarsi una semplice regola: non sbagliare mai 2 volte. Se perdi un giorno, cerca di riprenderti il prima possibile. Se salti un allenamento, non ne perdere 2 di fila. Non puoi essere perfetto, ma puoi evitare un secondo errore, e anche quando non puoi eseguire la tua routine al meglio, dovresti comunque fare qualcosa. Eseguire solo 10 flessioni invece delle solite 50 potrebbe sembrarti inutile, ma in realtà ti serve a riaffermare la tua nuova identità e a sfuggire dalla trappola del tutto o niente, che è fortemente nemica del cambiamento. Come un partner responsabile può cambiare tutto. Quando le conseguenze sono gravi, le persone imparano rapidamente. Più immediato è il dolore, meno probabile sarà il comportamento. Se vuoi prevenire le cattive abitudini ed eliminare i comportamenti malsani, aggiungere un costo istantaneo all'azione è un ottimo modo per ridurre le loro probabilità, e per fortuna c'è un modo semplice per farlo: creare un contratto di abitudine. Proprio come i governi usano le leggi per rendere i cittadini responsabili, puoi creare un contratto di abitudini per renderti più responsabile. Questo non è altro che un accordo verbale o scritto che fai con qualcuno che ti è vicino e in cui dichiari il tuo impegno per una particolare abitudine e la punizione che si verificherà se non la esegui. Generalmente ci preoccupiamo profondamente di ciò che gli altri pensano e non vogliamo che abbiano una bassa opinione di noi. Inoltre, sapere che qualcun altro ci sta guardando può essere una potente motivazione. Questa aggiungerà un costo immediato alle tue mancanze perché rende pubblico e doloroso il costo della violazione delle tue promesse e ti aiuterà a rendere insoddisfacente la tua vecchia abitudine. Bene, arrivati a questo punto hai avuto un'ampia panoramica di tutti i temi fondamentali trattati nel libro e probabilmente starai già cominciando a capire meglio alcune cose che riguardano direttamente le tue abitudini e il tuo modo di essere, e mi auguro che questo ti sia di aiuto. Potresti anche pensare di essere già pronto a iniziare un nuovo percorso e questo non può che essere positivo, ma in ogni caso ti consiglio comunque di approfondire gli argomenti narrati in questo video direttamente tra le pagine di Piccole abitudini per grandi cambiamenti, non solo perché l'autore dedica ad ognuno di essi molto più tempo e parole, ma soprattutto perché nel libro troverai molti studi e ricerche che, dati alla mano, sono molto utili per comprendere ancora meglio le cause profonde che spesso ci spingono ad agire in un certo modo. Spero che il video ti sia piaciuto e che in qualche modo possa offrirti dei spunti di riflessione ed aiutarti nel tuo percorso di crescita personale. Per domani.